Ah! Cos'è caduto? Aiuta! La borsa? Dov'è la tua borsa? È dietro la borsa, mi sa. No! No, Elena! Dov'è? Ma lontano un cazzo! Ah! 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 Sbrega fioico al masseo! Oggi siamo qui, tornati, con un vlog molto speciale, perché erano ormai dieci anni o più, se non erro, che non andavo a Gardaland. Ci ho fatto un vlogettino con le giostre, col divertimento, con le robe! Vi chiedo, dai vi chiedo, specialino, vi chiedo 25.000 like per questo specialino, magari mi gira e vado a scovare altri parchi divertimenti, così per il meme. Io vi ricordo qualche appuntamento, ovvero martedì e mercoledì mi trovate in live, dalle 14, come al solito al pomeriggio, e invece mi trovate dal 2 al 4 al Nameless Festival. No, non canto, ok? Ci vediamo lì in mezzo, in giro, fare cose, no? Vabbè, magari un vlogettino anche là. Eh? Mi sa di sì. Vi lascio al video, spero che possa piacervi. E niente, fatemi sapere in un commentino se devo andare a scovare altri parchi divertimenti, oppure no? Tanto ci vado comunque. È solo per creare ragazzi, ragazzi, i commenti e i like servono per creare interazione col pubblico. Più interazione col pubblico c'è, e più il video va bene a visualizzazioni. Quando i creator vi chiedono di mettere like e lasciare un commento è per ampliare il coinvolgimento e in tal caso poi i video vanno sempre meglio. Per quello vi fanno ma anche banalmente sotto ai post di Instagram quando le tipe fiche con il culo di fuori vi dicono Con chi baceresti queste luridenatiche? Tagga un tuo amico nei commenti. Ecco, quello serve per fare più coinvolgimento e far andare meglio il post. Lascia un like, un commento e a sbrigafioi! Fammi vedere il tifo. Ed è sempre così! Scorri! Scorri duro! Micel, sei una fatcona tossica del cazzo! Suca! Suca! Sucare! È da mille anni! È da mille anni che l'ho fatto questa cosa! Sopra divertigeli! Guardiamo giù! Sopra! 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 Oh, che bello! Oh, merda! Oh, merda! Mi ha spattato! Oh, merda! Oh, merda! Che bello! Sopra! Sopra! lì che roba c'è questa roba era i miei tagli si è commasso, ha un orecchio distrutto c'è ha già distrutto un orecchio sta roba let's go mi ha sbattucciato la testa ciao amici let's go pro pfizer pro pfizer bello, che bello atlantideio voglio bagnarmi il buco dell'anio di qua che vista guarda che bello poseidone poseidone il re dei mari il re dei mari oh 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 l'acqua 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 aiuta rimanere seduti rimanere le cinture allacciate grazie la bocca di cristo oh no guarda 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 pro pfizer pro pfizer pro pfizer guarda qui allora la storia di atlantideio questo è un uomo pesce direttamente da l'isola dei uomini pesce questo è un grande combattimento tra jimbe e Arlung questo è un altro uomo pesce e questo è un altro combattimento incredibile tra e e e eccolo il pisellone che bello guarda che imponente credibile eccezionale il re dei mari è un cuore a tuo papà è un cuore a tuo papà ti prego un cuore è un cuore a tuo padre magari mio padre avessi quel fisico e geneticamente l'avessi ereditato quindi la faccia e lo sguardo di disappunto nei suoi occhi e tu guarda perchè dovrebbe essere uno sguardo di disappunto perchè ti guarda in un altro modo ma scusa ma come cazzo ti permetti cogliona chi ha mai guardato in un altro modo assolutamente si è molto fiero guarda i miei coglioni belli no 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 il capo dei piccioni sopra la eccolo ciao fammi vedere il pipo il poseidone fammi vedere il pipo fammi vedere il pipo fammi vedere il pipone che bel pipone e lì ci si sbolla brutto lo sguardo che non ho mai fatto dai no boh aiuto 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 mi sei interrotto il video per gli schizzi troppo squirti in faccia vaffa il culo sono pazzo sono pazzo una golosissima giornata di relax in queste montagne russe molto belle finalmente nelle riprese dei centri dopo dieci anni che bellezza che bellità guarda che panorama che tranquillità la follia è di noi stessi eccoci soffro di vertigini madre aiuto mamma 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 aiuto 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 erhu ah erhu che es stato freeze sei aiuto Oblivion Oblivion Oh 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 Che cazzo Ma che cazzo bevevo Che cosa cazzo per sei anno Guarda se sto insomma Oh no Ci sei di merda La gemma La gemma di bella Oh La gemma di bella La gemma di bella La gemma di bella Vieni qua Gemma di bella Aiuto Aiuto Sto amarendo Ma che bocadello del c***o Ma vattene a fa' C***o rincoglionito di bella Assunziamo il c***o Non ho mai fatta questa Kung Fu Panda Accademia Guarda se non mi scegli Questa è la mantide bellissima Più forte la mantide Guarda che schifo Dopo vado a fare il trenino dei gay Io sputavo in testa alla gente Quando ero più piccolo Ma che figata Ma hanno rinnovato Ma qua c'erano le tazze una volta Hanno cambiato Ah di Kung Fu Panda Figo bello Grande rinnovo 10 anni Fichissimo Questo è figo Una cognitiva di gay che va a fare le giostre per i bambini Alt Le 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 La magica montagna La magica montagna La montagna La montagna E la montagna E la montagna Abbiamo convinto i deboli di cuore a fare i salti mortali Bello Profizer mandami le carte Pokémon Michelle Sei una tossica dipendente Michelle Aiuto Aiuto Un Newton Un Newton Un Newton Un Newton Un Newton Un Newton Eccola la colonna La colonna Oh Sperare dei cazzi Non isabel ại Il corpo della Stratax Stratax La Stratax A1 A1 La TESTRA Mi ha spallottolato tutto un poooo Eccolo E Simon Dov'è? Dov'è Miguel tower che sta svenendo? Ma morta Dov'è? Eccola la facci vedere i tuoi occhi da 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 tossica dipendente fatta questa ho mai pasta ma deve essere una cagata come molleggiato la cagata pazzesca questa vediamo non ho mai fatemi del dieci anni questa non c'era ciao ciao bambini aiuto aiuto una curva una curva oh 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 ok aiuta oh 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 sono facchi bagnato sono facchi bagnato I wanna fuck your mam oh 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 cazzo oh o no è un testo merca no nella scarpa no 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 basta se inragliate in bocca oltre a fare in mano cogliona cogliona di me Olè! La missione! La missione è ammazzare gli allarattori! Olè! Che bello! Il tornado! L'oblivion! Space Vertigo che non farò perché sicuramente no! Oh, il cazzo! Oh, sì! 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 Ho MOOHOO! Sì! Che buttuno! Ho MOOHOO! Uh, Truvello, olè, eh, signora, signora, bellissimo, è il più bello e il più devastante, assolutamente. Datemi dei cherosene. Stai sicurezza di merda! Merda! Oh che bestia! Ma che cazzo! Era un calabrone! Ma che cazzo! No, che ti spacchi la mano! Ma che cazzo! Ma che cazzo! Viola! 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 Ti prego, spaccati e crolla! Questo è il lupo! Madonna, lo space vertigo! È l'unica che manca col cazzo della fascia! Aiuto, aiuto! Aiuto! Oh yeah! Ma buccia! Buonan! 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 Questo è un errore fatale! Potrei svenire qua! È la merda dello space vertigo! Non filmerò perché non posso! Non ce la faccio! Soffro di vertigini e sboccherò sicuro! Però lo faccio! Questo è il finale del video! Purtroppo nessuno filmerà da basso! All'Aki! Ah bello! Stavo morendo sopra! Stavo detto! Adesso svengo! Boom! Sono arrivato sopra! E... Soffro troppo! Eh sì! Sono sudatissimo! Te lo giuro! Faccio schifo! Avevo tutte le mani sudacchiate! Una merda! Poi ti arriva la scarica di adrenalina della discesa e ti riprende! Come un cazzo di pacemaker! Fighissimo! Una figata allucinante! Bello! Almeno per l'ultima volta! Sono riuscito a farlo probabilmente! Che mi pare che lo smontino! Che vecchiotto! Bello! Divertente! Carino! L'unico difetto di sta grande montagna russa della minchia è sta discesa a curva che ti smorza la velocità in una maniera pazzesca! Fatene una con una discesa che ti faccio caccare sotto! Dopo dieci anni ne valeva la pena dai! Non male! Grazie! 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 Grazie!